una calda estate, un'allegra cicala cantava sul ramo di un albero, mentre sotto di lei una lunga fila di formiche faticava per trasportare chicchi di grano. Fra una pausa e l'altra del canto, la cicala si rivolge alle formiche. «Ma perché lavorate tanto? Venite qui all'ombra a ripararvi dal sole, potremo cantare insieme!» Ma le formiche, instancabili, senza fermarsi, continuavano il loro lavoro. «Non possiamo! Dobbiamo preparare le provviste per l'inverno! Quando verrà il freddo e la neve coprirà la terra, non troveremo più niente da mangiare, e solo se avremo le dispense piene potremo sopravvivere. L'estate è ancora lunga e c'è tempo per fare provviste prima che arrivi l'inverno. Io preferisco cantare. Con questo sole e questo caldo è impossibile lavorare». Per tutta l'estate la cicala continuò a cantare e le formiche a lavorare. Ma i giorni passavano veloci, poi le settimane e i mesi. Arrivò l'autunno e gli alberi cominciarono a perdere le foglie e la cicala scese dall'albero ormai spoglio. Anche l'erba diventava sempre più gialla e rada. Una mattina la cicala si svegliò tutta infreddolita, mentre i campi erano coperti dalla prima brina. Il gelo bruciò il verde delle ultime foglie. Era arrivato l'inverno. La cicala cominciò a vagare, cibandosi di qualche gambo rinsecchito che spuntava ancora dal terreno duro e gelato. Venne la neve e la cicala non trovò più niente da mangiare. Affamata e tremante di freddo, pensava con rimpianto al caldo e ai canti dell'estate. Una sera vide una lucina lontana e si avvicinò affondando nella neve. «Aprite, aprite per favore, sto morendo di fame, datemi qualcosa da mangiare». La finestra si aprì e la formica si affacciò. «Chi è? Chi è che bussa?» «Sono io, la cicala. Ho fame, freddo e sono senza casa». «La cicala? Ah, mi ricordo di te. Cosa hai fatto durante l'estate mentre noi faticavamo per prepararci all'inverno?» «Io cantavo e riempivo del mio canto cielo e terra». «Hai cantato?» replicò la formica. «Adesso balla».